La pace, è ancora possibile una pace totale? Come quel grande silenzio che circonda i suoi ascoltatori, quelli del festival della canzone, catturando il suono. Una sola pecorella nei cieli azzurri e brillanti sta pascolando. Il sorriso di un bambino rende ancora più pace nel silenzio del festival della canzone di Lettonia. Suona il silenzio del concerto, mentre il silenzio suona, i fiori estivi, o i loro fiori, abbagliano. Proprio adesso, quando il calderone sanguinante del mondo bolle, quando nel naso puzza la morte e l'ansia fa male, in quest'attima di quiete musicale. Scacciando fughe dai tuoi ma, soli siamo noi, in questa notte quando ormai l'ombra fugge già, fra neutri e neri e poi chissà, resterà per sempre pazza, bislacca come noi, sempre un po' ruffiana per la mia smania di abbracciare. Grazie. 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 Grazie a tutti.